Quindi cominciamo con questo reading di poesia. Insieme con il nostro pittore poeta Biagio Cipollaro e Giussi Drago, ci sono stasera Antonio Perrone leggeranno, Melania Panico, Giovanna Marmo e Viola Varelli. Io ho detto quello che dovevo dire, do quindi la parola a chi deve cominciare. Cominciamo Antonio. Con Antonio. Buonasera e grazie per l'occasione che mi viene offerta. Io sono Antonio Perrone, come è stato detto, stasera ho l'onore di dare inizio a questa lettura. Amara, conoscevi la mia passione filologica, la mia mania, il gioco, l'ossessione puerile che si cela dietro il voglio scoprire il senso d'ogni cosa, d'ogni verbo, parola, rito, convenzione. Mi piaceva insegnarti che semaforo vuol dire portatore di segnali, che megafono è grande voce, invece microfono è vicina. Mi piaceva dirti che Spagna è dove cala il sole, perché nel greco espera vuol significare sera, e che mattino è emera. Ti divertiva chiedermi, tra i tanti amici tuoi, che significa quello e quell'altro, e tricheco, e fai sul serio che ombrello proviene dal greco. Molte etimologie le conoscevo per davvero, alcune altre le inventavo lì per lì, per fare una bella figura, e perché ti piaceva indicare di chi ti era innamorata tanto, di quanto ero intelligente io rispetto agli altri, di quanto quasi non mi meritassi tu. Amore, mi manchi e nonostante sia stato io a lasciarti andare, ora mi sento smarrito e smarrito sta a significare privato di Mara. Applausi dopo magari. Sei l'odore del caffè e l'aroma del toscano, il sudore della mano che scrive da sola. Sei lo spazio tra le parole, il silenzio degli accapo, l'attesa del punto fermo. Sei il grigio della grafite, sei la sillaba sbiadita dal pollice distratto, sei le pieghe dell'ennesimo foglio A4 su cui scrivo prima di ricopiare. Sei di resina, colla e glucosio, non sei di carne stasera. Nudo, vengo a te nudo come veni alla vita, di una nudità innocente e pudica come quella dei pargoli. Nudo, mi affido a te nudo nei sentimenti e nelle vesti, scarno di ogni sedimento di solitudine. Nudo, abbraccio te nudo, come abbraccio me stesso, congiungendomi a te come fossi mia pelle, e seno a seno e bocca a bocca noi non siamo che un solo corpo nudo. E poi l'ultima, che sembrerebbe molto legata al tema di questa serata, cioè il verde, ma è una pura coincidenza, una bella casualità. Si intitola L'amore verde, ed è in dialetto, come si può capire. Per me l'amore è verde, perché verde ha speranze che le fai zagare e ti aiuta gli annanzi. Per me l'amore è verde come l'acqua romana, e l'ebro sotto i piedi e in mano riciurare. Per me l'amore è verde, e non è un russo, giallo, oppure celeste, non è fuoco che brucia, non è un sole, non manco cielo. Per me l'amore è verde perché verde sono due occhi che tu tieni, e l'amore l'ha già vista per là. Grazie. Melania Panico, prego. Melania Panico. Ci sono sorrisi tenuti da parte, custoditi sulla bocca dello stomaco, brillano di luce propria nel rumore sordo artificiale della strada. Lì, all'entrata, la tua sigaretta, il compromesso al percorso facile, indispensa alle cose accantonate, lasciate. È una vita che provo a dilatare con forza. La disumana forma del ricordo alberga in pieghe poco sottili. Anche un vetro assume fattezze incolmate, ora che il foglio diventa focolaio. È difficile il destino delle peripezie. Le code allo stremo delle forze, la dirivieni improvvisato dei tizioni si fa cumulo di cose sfatte e poi rinate. Vedi, la memoria del vuoto trova spazio nel ritrarsi delle dita. Non dà conto alle glosse a margine delle braccia, impellente segno di noncuranza.
La bocca di rovere, come autunno lucido, freddo riverberato, punta alla luce possibile senza pretese. Se ci attacchiamo ai cardini delle porte, il suono della tempesta fraterna lascerà dentro un caldo umido appartato, la spalla fragile delle pause. Dorso antico sulle case, il tempo camuffa la brina granulosa, cristallo impreziosito di aghi. Costa di più scrivere, imprimere un non so che di ansante, toccare l'acqua senza spirito di salvezza. Anzi, mare meno del solito, una finestra svuotata sul ciglio di una strada ci si riconosce. Ti ho vista avvicinarti alla gola stretta del fiume stamattina, ascoltavi gesti titubanti, masticavi l'aria intorno allo scialle. Vedevo risalire gli spiragli frammentati, restare a galla e la nuova prospettiva. È la fine a cui ogni incantito puntiamo, col lago incastonato diamante. È la fine nel passo a sole nelle spalle, il rancore fatto a pezzi, non ricordo. Svuotare il perdono perdonando e così rimbalzare contro un muro. Ci sono urla macerate nella pietra, fanno un verso soffocato, hanno occhi per guardare bene, hanno un pensiero proprio. Adesso è tutto vuoto, come fluttuare, adesso lo sguardo è una luce. Incontrerai la donna della vita o un dio sulla scala a chiocciola, mentre sali in terrazzo, una strettoia arrampicante. La realtà è l'unica cosa, lo dico con aria inoffensiva, pacata. L'illusione coincide col respiro. Esco a comprare tulipani. Ora seguo la messa dei righi, le parole sono sempre sottili, rasoi impugnati di traverso, a comporre una tecnologia dell'umore. E poi la notte si spezza, ruggisce, e anche il cielo non è per sempre. Avrei voluto essere vento, incorporare detriti sottili, rinascere detrito, rinascere. La ragazzina da ringo. Del ricordo intendo un verso a respingere, soluzione a tutte le corde spezzate, il giardino che si nasconde nei vetri e le cose ancora da dire. Dell'andare intendo la forza, i pugni di una farfalla ragazza cicatrice, costrizione di palpebre fraintese. Faceva il passo di uno scricciolo, faceva il suono di un rantolo, la bambina da poco. Intorno al ventre sottile un cerchio di luce, le mani svuotate nella faccia, la ricerca delle questioni grandi. Vorrebbe gridare il suo equilibrio, ora, dire cielo, sussurrare vittoria. Certi passati spaventano anche da seduti. Grazie. Giovanna Marmo, prego. Grazie. Occhio che non riesci a conoscere la natura delle cose, in qualunque luogo, tuo compito è vedere luce e ombra, ombra e luce. Ma se sia o meno la medesima ombra, e se l'ombra mia che era qui si trasporti laggiù, deve saperlo l'intelligenza della ragione. Non ti do colpa, occhio, di questo difetto della mente. Edera comunque. Inutile fotografarmi in viso, sono gli occhi ovunque. Cambio ogni trucco e il continuo, indosso costumi diversi. Ho un corpo che vale per tutti, che diventa ogni cosa. Sono l'alieno che può essere visto solo dalla mia finestra. Dopo essermi tolta i guanti, entro in scena quando le luci di sala sono ancora accese. Il palco è abitato da escrescenze, vite pluricellulari e parassitiche. La trama è fatta di fili scuciti, discorsi riportati, elenchi privi di nessi. Mi esprimo per quadri e frammenti, eseguendo le indicazioni che mi vengono fornite. Descrivo e scompongo una scena terminale. Non mi sorprendo se qualcuno mi passa attraverso. Sono la minaccia che si muove con il ritmo del giorno, che muore, muore e poi ricomincia. Edera ovunque, niente morfina, voglio che rimaniate svegli. Funghi, cellulagini, insetti. Ho aperto il mio ventre, le foglie affusolate si ramificano. Lascerò andare i miei pezzi perché desidero riaverli. Una fotografia che non ricordo.
tracce di nero nel bianco. Il passato ha una luce che non conosco. Sono un contenitore per il pensiero, un posto vuoto, senza rapporto con il presente. La fotografia di un volto piatto, senza lineamenti. Un volto sparito che non ricordo, che nessuno ricorda. Il punto di fuga. Il film della sua vita la segue. Per proteggerla dalle altre comparse, si adegua al suo percorso lento, non la trascina con sé. Cieli di rame, strade invase dal fango, sfregi di pallottole esplose sui muri, facciate distrutte. La guerra è dichiarata. Ma non accade niente. Per lei tutto ciò che conta è già avvenuto fuori campo. Si muove quasi senza spostare l'aria, nonostante gli arti lunghi e arrugginiti, e non chiede mai: cosa avete fatto alle mie gambe? Non ha bisogno di mantenersi in equilibrio, non capisce niente del filmato che la sta riprendendo. Ha un nome di copertura, ha scelto di vedersi come se fosse un'altra. Quando si specchia nell'obiettivo, il volto riflesso è una città assente nel decolto. Pronuncia solo due battute, dissolvenza in nero, fine. Una medusa. Le strade si svuotano, le tane sono piene di lucertole, ragni e bisce. Una medusa scura pulsa nel cielo, la stoffa che tiene l'universo si spezzerà. Costellazioni di sedie, divani logorati dal tempo. Gli oggetti risaltano nel vuoto, disegnano tratti immaginari. Non riesco a leggere i segni. Se qualcuno mi spieghi, mi riconduca a una forma. Temo di non sapere chi sia il carnefice. E la vittima, poi, ci sta? Baciatemi presto, sto lottando contro il crepuscolo. Posso resistere solo fino a quando la luce della casa di fronte si accende. Non c'è tempo, baciatemi. Va bene, va bene. Scusa un attimo, perché allora, a proposito di una certa idea pratica diverse, Terragna, movendo metamorfosi zinuta, serpe Terragna, fra pietra e polvere, la cerca di gradienti verde. Tutto dovrebbe essere alberi ed erbe. Nessuno mai si impadronì di me, salvo i miei demoni, oscuri e privatissimi, le lunghe sigarette, prima che scoprissero la lima. Un piccione, seduto su un tavolo, riflette sull'esistenza. C'è una straniante bellezza nella desolazione. Al battito crudo, il nucleo guaglia oceano e sabbia, il grigio di un'alba, un vecchio infranto, lo sbando del buio, neonato che piange, disperso latrato, l'intonaco a pezzi, la trave spezzata. Identica sorte, finisce, calore del fiato, fiammella. Hai amato l'intero, integrale, dorato e colloso. Va bene lo stesso, la notte e il giorno. Naviga, nevica, sul mare. Aurora boreale, l'illusionismo, il magico, la voglia di, da fuori, molto, tutto normale. Lascia andare, limpida, passione. Come se senza peso tu, io, vivessi. Polvere. Le parole sono pietre. Tu scheggiole fino a che non diventano sabbia, polvere. Fine. Luce e buio,
È semplice, si impara subito. Buio da incrinare con iniezioni di luce. Luce che più del buio pesa quando abbandona. Buio, lo stesso buio di ieri. Luce che più del buio muore sotto gli occhi. Per un attimo tutte le parole galleggiano dentro la bocca senza intralciarsi o urtare contro gli argini dei denti. Tutte parole rotonde, quelle inventate e quelle imitate, le proprie e le altrui, tutte così cortesi nel dissolversi in quell'attimo di perfezione che anche i corpi chiedono e ottengono in quell'attimo di perfezione la loro parte. Una parte del tempo tocca a ciascuno il profumo dei secoli alla gola, una piccola parte, scheggiata lungo i bordi. E tu lo chiami tempo, questo abbaglio di luce violenta, entrando in ogni sua figura dalla stura a un'ora di apprensione o appagamento in più. Lo chiami tempo, questo scrosciante voltafaccia, il patto stipulato con quel che resta dei fiumi sulla terra quando vanno nel secco. Polvere per sedersi all'asciutto, polvere nei gesti di un giorno qualsiasi, nel tempo del recipiente vuoto. Questo momento non tornerà, tu lo chiami tempo, tutti quelli che ha spento, nemmeno il vento può risoffiarli indietro, né portare fino a noi le loro voci, il salmodiare di tutte le voci che ora tacciono. Una casa vecchia, proprio dentro o dietro quella nuova, va a finire che è lei, la vecchia, a imporsi, anche se la nuova le si stringe intorno come durante un assedio, prendendola per fame o assideramento. Comunque ne ricalca proporzioni e rientranze, angolature e altezze. E quando cala notte, non si sa in quale casa sono accese le luci che attraversano le vene di muri antichi e più recenti. Nuova casa non si dà per abbaglio di tetti svettanti contro il cielo o di pavimenti illuminati a giorno da lampade a stelo. Nuova casa si fa osservando la vecchia che pare alla nuova, A, un paesaggio noto nidificato su discordie, B, un incidente in seguito al quale si è franati a valle. Casa nuova non è mai finita finché morte non arriva. Molto più realistiche. Era ora di trasvocare anni con l'assillo dell'affitto. Andava fatto. Quasi l'intero stipendio via così. Kierkegaard l'avrebbe chiamato pungolo nella carta. A differenza delle rondini e degli altri volatili a cui gli spazi vuoti, gli alberi e i venti offrono sostegno e comprensione, l'uomo migrante e traslocante teme il vuoto che si riempie di disordine, l'assenza di un recapito, il muro bianco o appena intonacato. A differenza di mosche, farfalle e cicale che per difendersi dal freddo e dalla scarsità di cibo muoiono, il traslocante si indebita, compra la cucina a rate, una caldaia a camera stagna e sogna che gli oggetti si portino da soli nella nuova tana, più piccola. Andava fatto. Rendere leggero l'inerte, far sparire la posta in evasa, le buste mai aperte, attivare la connessione senza cedere l'IBAN a Vodafone, Wind o Fastweb. Perché i realisti, e tutti prima o poi lo siamo, seguono in silenzio il cammino del reale che sempre porta altrove. Per finire viaggio. Io ringrazio Ilia e Eugenia, i poeti e gli amici, e dico che è molto difficile sostenere proprio l'emozione, perché io pensavo, ma adesso che dico? Dopo quasi un blackout di 30 anni sostanziali poi, e di vita da fuori. Penso che ho sempre avuto questa convinzione che essere napoletano non vuol dire essere nati a Napoli.
dire, è un'antropologia che ti porti con te, ovunque vai. È un modo d'essere, è una cosa che non... gli amici dicono, ma tu continui a parlare con questo accento nonostante 30 anni che stai qua, come fai? Per me è ovvio, perché la lingua è la nostra, come dire, quella che si è imparata all'inizio. Il resto è sempre stata una seconda lingua, anche quando... cioè l'italiano è una seconda lingua in fondo, e lo si sente poi in trasparenza su tutte le righe. Va bene. Adesso leggo pochi minuti, giusto per dare un'idea di questo libro. E una certa idea pratica di verde, che è la mostra, è nata col fatto che per caso mi è venuto fuori un verde, perché io credevo che fosse un... cioè che questo bruno scuro di Kassel, che in fondo dovrebbe essere maturo, con il giallo primario, perché deve dare questo verde così? Non l'ho capito, ho cercato anche su internet. Ma questo verde così bello, cioè che a me insomma mi ha colpito in alcuni momenti, particolarmente luminoso, è stato al centro della... e tutto il resto gira intorno a questo fatto, questo semplice fatto di far uscire fuori questo verde, che è un po' un'allegoria dell'esistenza. Noi possiamo, in un certo senso, noi possiamo dare mille motivi per le nostre azioni, raccontarci da soli mille modi, ma poi alla fine quello che ci muove è qualcosa di apparentemente inessenziale, secondario, quasi imbarazzante nella sua semplicità. Ecco, e questo è. Dunque, io leggo il prologo della Curva del Giorno, che è formato da tre brevissime poesie e forse qualcun altro, insomma, per un totale di 5 minuti massimo. Occorre stabilire i confini del corpo. Anche una casa con le sue camere e le sue funzioni è una guaina e aderisce ai suoi moti. Dormire al riparo dalla pioggia, cucinando i cibi, assaporando carni di altri animali e foglie e frutti. Dormire ancora, dopo ogni rientro, sistemando lenzuola e coperte, lavando con cura il piatto e il bicchiere, affilando il coltello per il pane. Occorre lasciar passare dai confini la notte e lasciar mescolare i corpi, perché parlino tra loro. Sotto pioggia battente il corpo coperto non si bagna e la bici scorre con un sapere ovvio di ruote e di gomme, mentre l'asfalto e le piccole buche sono un pensiero non visto, il contesto immaginato di quest'andare, fisso, davanti, con lo sguardo tagliato dalle gocce, ma che lascia ricomporre dopo ogni lampione il paesaggio. Pedalare è senza sforzo, mentre il corpo galleggia sul suo respiro. È una sera della vita, è attraversare il bosco. Occorre stabilire i confini del silenzio, non rispondere sempre, non sempre essere informati, fare in modo che ogni parola sia pleonasmo a fronte di ciò che già c'è, non dicendo di sé, ma dando voce alle spalle, alla schiena curva dell'intuizione che ha percorso tutta la stanza trafiggendo in uno i molti pensieri. Occorre che ogni parola distillata sia essa stessa una guardia di frontiera che vigili insonne i confini dall'alba al tramonto, con gli occhi rivolti al silenzio, sia la sua unica verità corporale. Il corpo scrive il suo poema e lo fa a giornate. Questa è la sua scansione accordata al pianeta e alle stelle che gli coprono il sonno. Ogni mattina prova a riprendere dove di sera aveva lasciato, talvolta aspetta che asciughi, talvolta mescola e sovrappone. Il corpo dorme per rigenerare in sé e da sé gli umori parlanti,
Saranno liquide le frasi di giubilo, liquidi i richiami e le invocazioni. Il corpo fa del sonno una pausa intensamente viva all'interno della vita, mentre il pianeta ruota. E per finire, il corpo, cresciuto su se stesso per più di 5 decenni, ha visto mutare forme e modi del desiderio. Ora nell'abbraccio non sente distanza, ma sempre di più avverte il medesimo. Il comune diventa motivo di compenetrazione tenera, come prendendosi cura. Grazie.